Azzafetti ora non t'avvia stella stura qui. E l'ora di Yuga. E l'ora l'imparà. Parti e l'ora di... Zabianton. Allez, Yuga insieme. Salute a tutti, ringraziabili con noi, felici di ritrovare in Via Stelle, Mula Giuga insieme ai Sabientoni. Due squadre, la prima di 6 squadre sarà quella di un Festival di Magia, in cui Marina, Filippo e Olivier, salute. Salute. Allora, mi pare che di Olivier qui m'a parlé di la squadra Festival di Magia. Oui, c'est un festival qu'on a monté donc il y a 3 ans maintenant à Ajaccio et qu'on a transporté aussi à Bastia, qui est devenu le Festival de Corse. Et ça a été un énorme succès et surprise finalement parce qu'il y a pratiquement 6 000 spectateurs par an. C'est vraiment génial aujourd'hui. Et l'an prochain, on va l'amener un petit peu sur les routes de Corse. On casse les codes, on arrête les grandes salles pour une année et on va l'amener dans toutes les petites salles de Corse avec un spectacle absolument fabuleux. Ce sera en février l'an prochain. Donc la bonne nouvelle, c'est que le public ne disparaît pas, lui. Ah non, jamais. Et ti la Giuga contre la squadra di l'avvenimenti en cui Paul-Antoine, Pierre et Sébastien, salute. On a un acteur sur le plateau, tu as dit là. Bonjour. Tutto va bene, oui. Tout va bien, hein, ça roule, ça va. Allora, Paul-Antoine, Yeah. la squadra all'avvenimenti, 2 parole non la squadra. O meu amico Pedro, che è giunto l'ultima volta a fare i giochi ancora, e Sébastien, perché da me è un'amica disponibile, dunque c'è sempre qualcuno per fare ciò che c'è da fare. Non siete mica non ta web, no? E il nostro mestiere è da fare vendita di biglietti per i spettacoli, eventi diversi, sportivi e altre cose. Bon, on a le spectacle, on a les billets, tout va bien. Tout va bien. Là, Que le bar. mais scusa, arrête, mi manca una cosa a me. A me Sapientone, a me. Patrizia Gattacega, vi piace? Salute. Salute. Ci campegno. Normalmente, allez. Questa magia di Zabiantoni. Alors, pronostic ou pas? Beh, se li giso i maghi, non va appena i magia, beh, vince, non so mica, ma fine. Je ne sais pas s'ils font du mentalisme, peut-être, pour les questions. Allez, les Moulas Zapea, encore Rafika. Le Moulas comincia ancora Rafika è semplice, ci vuole rispondere il più presto possibile, hanno poche domande, più o meno vale ciò. Allez, prima domanda, ascoltate bene e rispondete. Che gruppo di rap marsigliese a Akhenaton da Capimano? Allora, bon, a regola. Sbagliato, troppo. Normalmente è finita la domanda, picchiette e poi rispondete. Voilà. Dunque mi dite? Ayam risposta buona. Gruppo di rap marsigliese. Beh, Akhenaton, a Villetta, già ricordiamo la collaborazione. Ecco, allora, si comincia bene. Qual è chi si appaggia sempre con Carluccio in espressione corta? Ciucciu e Carluccio. Risposta buona. Marciami. Merci, ma quando la notizia di prima, merci a più. Ça accende più. C'est le principe, il faut être rapide. Terza domanda, chi paese è conosciuto per un teneo grande rugione di Siberia? Cos'è un rugione? Rugione a Siberia. È un paese di... A Russia. Di a Russia. È logica. Risposta buona. Mi si pare... Riflettite troppo, vi dico. Yeah. Allez, un'altra. Bon, può essere in teglie, sono le tuile, in scandole o a domo o a terrazza. Si parla di siete voi. Ah beh, i primi siete voi. Beh, o teto. O teto. Ah. Sì, beh, voilà. Risposta buona. Arrivato qualcosa in un caffè. Avete messo qualcosa in un nostro caffè? Ne piglierete un'altra? No, ma ne piglierete un'altra. E ancora di più. L'ultima domanda di Sarafica.
Chi so? I linguini, i spaghetti, i macaroni, ongu, i gnocchi. Les pâtes. Le pâtes. Ah ouais, mais. Pas réveillé. On va y aller, nous, hein. E basta, le disigur. Basta, di sicuro. I gnocchi sono buligliati con i bommi. Gnocchi, sì, ouais. I gnocchi basta, farina e pommi. E l'altre, farina di grano. Bon, Et les vraies questions, c'est quand les vraies questions? abbiamo cominciato dicendo, papà. On va commencer facile, on va commencer doucement, on va mettre tout le monde dans le bain. Hein? Quantunque, on s'est noyé, hein. Non siete mica svegliati, a sto qui, quantunque, 0 punti. Una question, je réponds. C'est nous. Sans faute. 100 Bravo. punti. Bravo. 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 Respect. Respect. Bon, allora Cisetti. Allora abbiamo la giocata a varia via. Allora, a varia via è semplice, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, riflettete appena, rispondete bene, così pigliate 20 punti. Ma se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo all'altra squadra e ora comincia a giocare con la squadra di l'avvenimento. Allora, ascoltate la domanda e le proposte di Patrizia. Maria Letizia Ramolino era sposa di... Allora, era sposa di Giuseppe Bonaparte, di Carlo Maria Bonaparte o di Luciano Bonaparte? Maria Letizia Ramolino. No, così no. Carlo Maria. Tu le tentes? Per me a moglie di Carlo Maria. Carlo Maria, mica Giuseppe dunque o Luciano. Giuseppe Luciani no, E Teta Radio risposta una. Dis-moi, Si sono maritati nel 1764, hanno avuto 13 figlioli. Dunque Giuseppe dirà uno dei figlioli che fu il primo re di Napoli, anche re di Spagna, e Luciano di Nu, che è stato il presidente dell'assemblea di 500. Ecco, e 20 punti sorpresi. Allora, continuiamo. Tocca a voi. In che città si può trovare la Corte internazionale di giustizia? Tra Strasburgo, La Haye o Bruxelles? C'est là, c'est là. la Cour internazionale de La justice. Cour internazionale de justice, la Haye. La Haye. Risposta una. La Corte di La Haye, creata nel 1998, messa in opera in 2002, allora questa Corte giudica i crimini, diremo soprattutto contro l'umanità, i crimini celebri. Dunque ci ricordiamo di su processo i crimini di Ruanda, oppure quelli di Slobodan Milosevic, di noi, per avere di serbi contro i croati e altri. E dunque la risposta è una. Continuiamo. Qual è di questi film? Non è mica stato realizzato da Federico Fellini. Allora, tra La strada, 8,5 o Le Guépard, il gatto pardo. All'unanimità, 8,5. All'unanimità. All'unanimità, si on s'est porté, on c'est pour assume. l'entente cordiale. Mais Mais c'est pas ça. essayez d'être unanime pour les bonnes réponses. Ah, on fait ce qu'on peut. Hein. Non, le guépard. Il gatto pardo, Lucchino Visconti. Comment j'ai mis dedans? C'est pas grave. De toute façon, regarde, la prochaine, comme on est à 0, on peut pas être à moins 20. Alain Delon, Claudia Cardinale, Burt C'est vrai, Lancaster. Ma ricordate? Tes concurrents ou pas là? Visconti. Tocca a noi. Chi sono i pristatici? I prestadici seria un dolciume castagnino, una vola meteorologica o i primi frutti di stagione. Una vola Dunque, meteorologica. concerna- Sono i primi giorni d'aprile che sono imprestati al mese di marzo. Perché Marina ha intesa la domanda, ha fatto così, le se. C'est ça. Ma Per moi. Marinasa. Donc, Marinasa. mi rispondete dunque?
avola meteorologica. E poi già da spiegare. Risposta buona, prima di tutto, e ci spiegate appena ciò che lei lavora. Ridicolo. No, i primi giorni d'aprile faccio sempre gatti il tempo perché sono i giorni prestati al mese di marzo. Ecco, babà, sta calma. E i bastori con se guidano mica, sa vola qui, hanno i problemi. Ah bon? Dunque un nemico una vola. Ah. Questa dice. Bon, in testa, a Penuccia in testa, 160 punti, bravo. Allora, siamo la saluta, due scuole stasera in di Sapiantoni. Allora, c'è la scuola di Sari Lorcino, salute. Volete sciaccammare la scuola di Sari Lorcino? E a scuola di Cavro, correte avec nous aussi. A ringraziarvi di essere con noi. Giochiamo a trappola, va. Allora, a trappola, domande preparate dai nostri candidati. Bon, bravo. Ci lasciamo portare, vi daremo. Allora, a trappola che è preparata. Bon, già una trappola. Non mi domandate mica di ricominciare, perché non capisco nulla. Bon, ascoltate bene, in una stanza ci sono 4 scorni. E in ogni 4 scorni. Scorni. Les coins, les angles. In ogni scorno c'è una carrega. E in faccia a ogni carrega ci sono 3 carreghe. Quanto c'è carreghe? Bon, vi sbrogliate in questo affare, non dico più nulla. C'est direct, hein, des carrés. Une carré, tu as de dedans. Oui, le carré. Mais c'est une trempe, là, il faut pas compter. Il y a 8 carrés. Et aussi, Bon, il y a une Voilà, voilà. Il y a un truc. Se bon conosci de mica Bon, voilà, dai una risposta. On dit 8. Dai una risposta. Vas-y. Diremo 8. 8. Allora, 8 più moins 4 7. No, 4. Voilà. Ehi. Oui, on fait. Devant chaque chaise, il y a 3 coins, donc 3 chaises, donc 4 chaises en tout. Voilà. Ouais, Moi, même non plus, j'ai pas compris. Allez hop. Avete preso 20 punti. Bravo. Voilà. C'est dommage. Il avait visualisé, tu vois. Philippe mi guarda così. Non, mais En même temps, Laurent, avec les angles que vous avez là, Trappola les 4 l'équilibre, c'est compliqué. Celle-là, c'est pour nous. Hein. Bon, trappola ritratto. Oui. Ah oui, Allora, c'est hop, hop, hop. Ah, il est facile. Oui. Bon, è semplice, figlioletto sul ritratto, eh. Bah, in 2 semi. È semplice, eh. Cos'è sul paese? Avete riconosciuto o no? Ça me dit quelque chose, en Kassai? En Kassai permet. No, mica in Kassai per voi o per l'altro, en Kassai, perché bon. C'è un campagne. Un chou. Ah, c'est sûr que c'est pas C'est pas en pareil. Inde, hein, voilà. Non, c'est pas pareil, c'est pas le. Paese, ha detto. O città. Ma una Hai detto città. paese o Ah, città? ouais, una città. Oh. Un paese, la città, come volete. Oh. Questa città non ce n'è tante, eh. Per me, Non c'è mica per me un cimitero mare da dritto. Un cimitero mare in fondo, un cimitero mare né a dritto né a manco. No. Cos'è? Allora, La Corse, no. là, un paese, ti mi un paese. Corté, Ah, je sais pas. Corté. No, C'est toujours no. Corté, Je ne ça. sais, moi. Sartène. C'est Sartène. Ah ouais, mais on n'est pas de Sartène. Voilà. Hein. Bon, Mais évidemment. Voilà. Évidemment. voilà. Bon, quantunque tu hai 20 punti, eh? Meglio che Ma hanno nulla. ripigliato 20 punti di più, dunque ne siamo a 180 punti per voi. Bravo. Abbastanza. Vabbè. Allez, Sì che gli- vorremmo di rifarsi appena un cusciapo a capo. Bon, allora, un sciappo a capo, ci vuole trovare un personaggio. Un personaggio corso. Bon, dia una donna, lì. personaggio, Ti aiuta appena. Come si chiama? C'è 4 indizi. Al primo indizio ti hai un'idea. Fate una proposta, rispondete bene, pigliate 60 punti quantunque. Se vi sbagliate, non perdete nulla. Dunque, se avete un'idea, giocate Tipo pure. Chaka. Ascoltate, il primo indizio per trovare la personalità, suo personaggio, anche Patrizia. Allora, fino
a ciò che la sciogli a morte e con agitazione chi die un riassunto di vita di suo personaggio. Ha sempre il sudo avvicinami di un mogaro. Dis quoi? Dis-moi. Jusqu'à ce que la mort vous sépare. Cette citation résume parfaitement ma vie Juliette, passée à non. essayer de me rapprocher de mon homme. No, ma di un Che mai te personaggio gorso, Ah, un Juliette. personaggio- Juliette. Pensa a Juliette, Ah, di- Romeo e di- Juliette. Qual è sta Juliette? Juliette d'Indou. Juliette di Romeo. ha detto. Personaggio Juliette d'Indou. una persona. Di vera chi conveneria su genere i personaggi. Un altro indizio, ascoltate Beppa, 50 punti. Sono una vera eroina di corsica di tempi va. Ma se lo ci volia paragonarmi con un personaggio di tragedia, sarebbe Antigone. Ah ben oui. C'est évident. Date un'idea. Avete picchiata? Colomba. Colomba. No, una Micaela. Ah. No. Je parle a me. Aspettate. Terzo Ah, va. indizio. Chiamata Maria, sonata in un secolo XVIII, all'epoca non esistevano mosse femministe, se la fossi stata, ne via di sicuro pigliato a testa. Allora, Diciari o Maria Gentile. Maria Gentile. Antigone, Maria Gentile. Je sais où sont les maillons faibles, je sais où est le maillon fort. Hein. Risposta buona. Risposta buona. Brava Marina. Ah, e qual è? Brava. Dunque, quella che è chiamata l'Antigona Gorsa, che è stata rimessa, diremo, in memoria comune, cusuri acquisto degli anni 70, con Rinaldo Gotti e Usomageddu. E poi, dopo, parecchi autori ci si sono interessati, anche Gabù non saprei acquisto, ma più particolarmente poco va Marie Ferranti, con una novella e dopo una bezza di teatro. E dunque Maria Gentile entrò da poco va all'Assemblea di Corsica l'8 di marzo, giornata consacrata alla donna. Juan Guido Dallamoni aveva dunque convocato ne poche corse per fare onore a questa eroina chiamata dunque l'Antigona Gorsa, l'8 di marzo del 2017. E anche Maria Gentile a été presa au largo. Hein. Siete tranquilli però. Hein. Une ovation pour la remontée. Bravi! Ah, voilà. I nostri sapientoni di stasera, squadra di un festival di magia. Bravi a voi. Allez, rigali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario Fnac Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Allez, basterà pas stasera. Forse Bultaretti, hein? Bultaretti, hein? Oui. On reste pas là-dessus, hein? Bultetti, hein? On reste pas là-dessus, on a Allez, participé. voilà. Non, on reste pas là-dessus. L'essentiel, on reste c'est de pas là-dessus. participer, c'est On bon, reste c'est pas sympa. là-dessus. On a été Peu importe. Ringrazio il pubblico di noi e due scuole che erano con noi stasera e ringrazio ben intesa mi sapientone a me Patrizia Catacega. Basterà per stasera, da qui una stundetta l'informazione non sta via sera, ci ritroveremo da qui a poco. Ciao! Allez, là.